Con il tempo ti ho cercata ma non ti ho mai trovata Con un dito ti ho sfiorata ma nel vento sei volata Percevisco la presenza ma la vista si è annebbiata Sei sempre più vicina ma la mano si è sbarrata Libera nel cielo è l'ultima a morire Con il freddo e con il gelo fino all'imbrunire Si vede che sei arrivato, si vede, c'è il disordine ovunque Non ne posso più, è costante, arrivi e lasci le scarpe a terra, le magliette ovunque Io non ne posso più in questa casa di Beppe Leppo La te e tuo figlio non ne posso più, è costante, è costante, è costante E la scarpe a mio figlio Vuoi fare la sua stessa fine? Io non sono come lei No invece si, sei proprio come lei, la devi smettere mangiare così poco Smizza Azzurra! Non entrare, riusciamo il secondo Litigano ancora Ma io non ci dirlo No invece si, sei proprio come lei Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non so di cosa parli. Sai benissimo di cosa parlo. Non puoi capire. Non potrai mai capire. Zurra, lasciati aiutare. So cosa stai passando in questo momento. Non farti abbattere da questi momenti. Il tuo comportamento è risultato di ciò che provi in questo periodo. Lo so questo. Ti sbagli, ho tutto sotto controllo. Basta, non voglio percorrarti. Non fare la sua stessa fine. C'è la testa. Ciao ragazzi, come state? Che piacere vedervi. Salvo, ti abbiamo dato questo dolce. Spero che ti piaccia. Nel bisogno di questo lungo viaggio che no. Ma come sarebbe il tiramisù era il mio dolce del rito? È squisito, azzurra. Ne vuoi un po'? Non preoccuparti, faccelo io. Salvo, è molto bene. Salvo, è molto bene. Azzurra, tutto bene? Sì, sì, tutto bene. Dai, lasciami entrare. No, va bene. Un po' non ho la salvatore. Sicura? Sì, sì, sono di qui. Va bene, allora di salvatore usciamo un attimo. Va bene. Matteo, dobbiamo parlare. Sì, sì, sono di qui. Aveva bisogno di aiuto. Alla fine ce l'hai fatta? No, ce l'abbiamo fatta. Dimmi che ci sarai. Dimmi che resterai con me. Dimmi che la tua risata rimbomberà nella stanza. Che rivedrò il tuo sorriso ancora una volta. Dimmi che spezzerai le catene che mi tengono rinchiusa. Che mi farai uscire, toccare il sole. Vedere la luna sfiorare le stelle. Dimmi che l'oscurità se ne andrà. Che ritornerà il sereno. E con lui, la felicità. Alla fine. Grazie a tutti.